Salve a tutti, facciamo ora un esercizio semplice sul momento relativo a un esempio con un'altalena. Qui abbiamo un'altalena che è sorretta in questo punto, qui abbiamo una massa M1, qui abbiamo una massa M2, la massa M1 causa un peso Fg1, forza gravitazionale 1, qui forza gravitazionale 2, un altro peso. Rispetto a questo punto, questa vuole ruotare in questo verso e questa vuole ruotare così, quindi sono due versi opposti e quindi prenderemo due segni opposti per i momenti. Qui abbiamo una massa di 80 kg, qui una massa di 20 kg, conosciamo la lunghezza totale che è di 320 cm e ci chiediamo in che punto dobbiamo sorreggere, quindi quanto è R1 e quanto è R2. Quindi i momenti, come dicevo, hanno due segni opposti, poi adesso non è importante quale è il più e quale è il meno, perché poi poniamo tutto uguale a 0 ed è equivalente. Allora, M1 è il momento e forza per il braccio, Fg1 per il suo braccio R1, momento 2 è Fg2 forza per il suo braccio R2. Adesso il peso è massa per accelerazione gravitazionale, m1 per g, e questo è Fg2, m2 per g, e g si semplifica, non dipende da quello. Troviamo m1 R1 meno m2 R2 uguale a 0. Però noi conosciamo M1 e M2, ma cerchiamo R1 e anche R2. E allora come facciamo? Abbiamo due incognite qui, però in realtà dobbiamo ricordarci che noi conosciamo R e quindi possiamo esprimere o R1 o R2 in base a quell'altro e a R. Diciamo che ad esempio scelgo di scrivere che R2 è R meno R1. Quindi qui al posto di R2 metto R meno R1. Poi vado a moltiplicare con questa parentesi meno M2R, meno M2 per meno R1 più M2R1. Poi, visto che adesso io cerco R1, in questo termine e in questo termine raccolgo R1 e qua rimane M1 più M2. Quest'altro termine invece lo porto dall'altra parte e cambia di segno e diventa M2R. Adesso, visto che cerco R1, divido con questa parentesi e quindi trovo finalmente che R1 è M2R fratto M1 più M2. Adesso posso mettere i dati M2 20 kg, M1 più M2 posso già sommarlo, 80 più 20 100 kg. Allora, di solito bisogna mettere unità standard, però se io metto qui R in centimetri mi va bene, perché per quello ho fatto tutto il calcolo con unità di misura per vedere se va bene, perché i chilogrammi semplificano e qui se io lascio i centimetri troverò anche R1 espresso in centimetri, mi può andare bene. Poi qua faccio il calcolo e trovo 64 cm. Beh, R2 è semplicemente R meno R1, quindi 320 cm meno 64 cm, 256 cm. Va bene. Per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.